Questa è una semplice filastrocca, una pazziella, come si dice a Napoli, cioè un gioco, una cosetta da poco. Però la mia mamma me la recitava spesso quando ero bambina e piace anche ai miei nipotini, qui parlo spesso della loro bisnonna. Forse gli piace perché è come un piccolo monile senza valore, che però diventa prezioso per l'amore che trasmette. La pigrizia andò al mercato ed un cavolo comprò. Mezzogiorno era suonato quando a casa ritornò. Mise l'acqua, accese il fuoco, si sedette, riposò. Ed intanto, a poco a poco, anche il sole tramontò. Così, persa ormai la lena, sola al buio e la restò. Ed a letto, senza cena, la mischina se ne andò.